inseguo ancora. E giorno e notte pensa solo a te, e non riesco a fargli mai capire che tu vuoi bene a un altro e non a me. Dimmi la verità, la verità, e forse capirà, capirà. Perché la verità tu non l'hai detta mai. Il cuore matto che ti vuole bene, un cuore matto, matto da legare, un cuore matto che ti vuole bene. Siamo qui noi soli, come ogni sera, ma tu sei più triste ed io lo so perché. Forse tu vuoi dirmi che non sei felice, che io sto cambiando e tu mi vuoi lasciare. Io che non vivo più di un'ora senza te, come posso stare una vita senza te? Sei mia, ma niente lo sai, separarci un giorno potrà. Io che non vivo più di un'ora senza te, come posso stare una vita senza te? Se
Little Tony, se veramente è una pidana di lancio anche oggi Sanremo per te. Ma certamente, io mi rifaccio a quello che diceva la signora Pizzi. Quando nel 67 ho portato Cuore Matto, il mio direttore d'orchestra, che allora era Willy Brezza, mi doveva dare coraggio. E dietro le quinte mi ha fatto: mi raccomando, ti do io l'attacco, guarda me. Ecco, e quella era l'atmosfera per andare a cantare. Oh, Bobby Solo, invece tu hai avuto questa famosissima ormai disavventura di non avere voce, sei stato l'inventore del playback. Finalmente quest'anno si è ritornati indietro e si canta con la base registrata, ma dal vivo. Ecco, e tu che ricordo hai, a parte questa avventura? Beh, io ricordo che la paura era talmente tanta che mi venne un attacco di fifite acuta e proprio per mancanza di coraggio non riuscivo a articolare le parole. Infatti il povero Gianni Ravera mi portò da tutti gli otorinolaringoiatri di Albenga, Imperia, siamo arrivati fino a Cano, tutti che guardavano dicevano: ma sta bene, poi era la FIFA. Era la FIFA fa sparire anche la voce, come è vero. Rosanna, tu sei mai stata a Sanremo? Sì. Io sono nata a Sanremo. Sei nata anche tu a Sanremo. Sanremo sostituendo Anna Identici. Ah, vedi, quindi nel nella vita 69, succede anche questa fatto. Famosa storia, la favola della sostituzione. Ecco, e che ricordo hai tu? È un po' spiritoso, perché mi pare di avere scoperto... Ricordo proprio in quell'anno cantavo in coppia con Brenton Wood e lui, cioè non siamo entrati in finale perché lui era ubriaco fradicio e non riusciva a cantare, per cui per tre voti ricordo... Aveva bevuto il nostro vino. Allora bisogna dire a Ravera, eliminare l'alcol, non superalcolici, proprio anche il vino da Sanremo per evitare di far arrivare al quarto posto magari una canzone bellissima che si meritava il primo posto. Però tu, insomma, tu non ti sei ubriacata. Assolutamente. Sanremo ti ha lanciato, in quasi, sì. Immagino che tu sia felice. Felicissima. Adesso prima...